Poi dobbiamo? Poi dobbiamo? Potremmo pensavo che si informi su un giallo i gradite svegliene e il capo. Dobro. Hai metti sott'nimi e kako se immagini? Eh. Sott'nimo. Da, da, sada è ono, sott'nimo dott'rì. Baci pet, ali! E riesc'! Do, bravo mazza! Da, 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 da. Poi da mi suscia, te daci è Sutra, veci, radite caclo. E Sutra. E Sutra. Da, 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 da. Da. Ludici, famisti, da ce bia, e' aia ciotele. no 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 che ti dico? che ti dico? che mi la vediamo? Dostro io mi sono.